Non ti è bastato? Devi andare, ti prego! No! Vai con il mio! Devi smettere di combattere! La risultate, tutti e due! Non vi farò del sole, ma dovete fermarmi! La tua macchia! Si odia! Vanto! Sveglia un po' ferma! Chiosta! Sì, con il tuo sangue! Fuori dai piedi! Attenzione! Basta! Raffi! Meglio che tu stia lontano, ragazzo! Non sarà un bello spettacolo! Non gli farai del male? No, ragazzo! Come vuoi! Fermo! No! Atreus! Tu sanguele! Respira, ragazzo! Respira! Non è il mio sangue! Che sta succedendo? Posso sentire il dolore! Posso sentire tutto quanto... No! Ora è... vulnerabile! Non è il mio sangue, ma è il mio sangue! Non è il suo sangue! Tu puoi intanto, e non lo farai! Che succede? Ma dovremmo ucciderci? No. Hai sentito il vento? Ci può dire. Quella frecciata. Baldur ha colpito il vischio. Nella cinghia della faretra. Il vischio l'ha ferito. Per Frey era maledetto. Non solo. L'incantesimo si è spezzato. Può essere ucciso. Certo. Ora ricordo tutto. Adesso ricorda. Controlla quella cosa. Non vieni schiata. Lo farò ragionare. No, donna. Non puoi. Vuole ucciderti. Nessuno può fermarmi. Neanche tu. Dov'è? Non mi importa se mi uccide. Io lo proteggerò. Non lo lascerò morire. Non muovere. Presto sarà tutto finito. La devi smettere. Ora! Sarà incredibile. Che meraviglia! Mi sento! Mi sento! Conferate! Sei debole, madre! Si! Non mi ringrazio! Secca! No! Grazie a tutti. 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 Il cristallo! Atreus! Atreus! Sono quassù, sto bene. E io sto benissimo! Non mi sono mai sentito così vivo. Ora basta! Atreus! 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 Grazie a tutti. Sensazioni! Sensazioni! Meravigliose! Sensazioni! Ciderti mi farà sentire così bene! Ancora! Ancora! Ne voglio ancora! Ancora! Io c'errò! Malteneus! Sto allontando da mio figlio! Non devi farlo! La! Fermalo! Per favore! Abbiamo sofferto abbastanza! Sitta, padre! No! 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 Pensate, di potermi fermare? Mi massacrerò! Sì! E' del tutto che sassi morire, devi capire! Vabbè, usa questa! Rioffa! Guardate! Ho un'idea! L'hoffa! L'hoffa! Guardate! C'è stato bravo! Guardate! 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 Guardate!